Salve a tutti, eccoci arrivati alla lezione numero 7 del corso di Contact Script e ci occuperemo in questa lezione della realizzazione di uno step sequencer. Ovviamente non sarà realizzato tutto in questa lezione perché è una procedura piuttosto lunga, ma tutta questa grande operazione sarà suddivisa in più lezioni, pertanto oggi ci occuperemo solamente della parte numero 1, quindi poi la lezione numero 8 sarà la parte numero 2, la lezione numero 9 la parte numero 3 e così andando avanti finché non avremo completato tutto lo script relativamente alla realizzazione di uno step sequencer. Ora dovete sapere che lo step sequencer costituisce un modulo di un sintetizzatore. Esattamente, riceve in ingresso un segnale e consente di creare degli step. Che cosa vuol dire degli step? Vuol dire dei sistemi in grado di memorizzare alcuni parametri, ad esempio la frequenza o l'altezza quindi di una nota, un valore di un'intensità, eccetera, eccetera. Dopodiché questi step vengono collegati tra loro attraverso una funzione di tempo, ovvero io posso stabilire il tempo di lettura di ognuno di questi step. E in questo modo la sequenza completa degli step può produrre una sequenza musicale, quindi una sequenza di note. La caratteristica dello step sequencer è soprattutto quella di poter loopare questa sequenza, ovvero nel momento in cui io inizio con lo step numero 1 e arrivo allo step ultimo, la sequenza viene praticamente ricominciata. Quindi facciamo conto che il mio step sequencer è costituito da 8 step, quindi quando io arrivo allo step numero 8, praticamente ricomincio a rileggere lo step numero 1 e questa sequenza prosegue in maniera indefinita fin quanto esiste una funzione di controllo sullo step sequence, praticamente un trigger. Il trigger è quell'elemento per cui avvio la lettura degli step, quindi avvio la sequenza e dopodiché la posso interrompere. Ovviamente, detto così a parole, può sembrare un oggetto molto vago, molto particolare, ma adesso vedremo qualche esempio. Considerate che chi studia musica elettronica ha ben presente cosa sia uno step sequencer. Quindi adesso noi, prima di cominciare a creare lo script, faremo qualche esempio. Dunque, quello che state vedendo è un modulo di step sequencer che fa parte di un sintetizzatore. Questo è un modulo molto famoso, è il modulo 960, si chiama per l'esattezza 960 Sequencer Controller, che è stato realizzato dalla Moog, nota società americana fondata da Bob Moog, che tra virgolette ha dominato il mercato in quanto i sintetizzatori Moog hanno avuto un enorme successo fin dalla nascita praticamente del sintetizzatore ai giorni d'oggi. Oggi la Moog non è più condotta da Bob Moog, che non è più tra noi, ma è ancora una società molto importante, leader di settore e che si caratterizza per elementi circuitali, elettronici, eccetera, eccetera, di grandissima qualità. Dunque, questo modulo di step sequencer è
costituito, come potete vedere, da diverse manopole, da diversi connettori, da alcuni LED per le luci, eccetera, eccetera. Sostanzialmente il nostro step è costituito da una colonna praticamente di questi pulsanti, cioè se noi andiamo a vedere questa parte qui, eccolo qui, noi abbiamo che questo elemento costituisce quello che noi andiamo a chiamare step. Adesso lo scrivo qui. E esattamente questo è lo step numero 1. Dopodiché di queste colonne ce ne sono ben 8. Pertanto l'ultimo è lo step numero 8. Step 8. Eccolo qui. Perdonate se non sono molto preciso a disegnare col mouse. Quindi tecnicamente io ho una sequenza costituita da 8 step e posso stabilire innanzitutto chi è che fornisce il suono a questo sequencer, e di solito questa funzione è realizzata prendendo praticamente un altro modulo che va a generare la frequenza, il suono, il timbro praticamente, e lo si inserisce praticamente come input sul modulo sonoro, dopodiché intervenendo sulle varie manopole dello step sequencer che mi permettono di stabilire l'altezza della nota, la sua intensità e tutta un'altra serie di, la sua durata e tutta un'altra serie di elementi interessanti, io posso agire realizzando appunto questa sequenza musicale. Normalmente considerate che qui c'è per capire dove si trova il punto di lettura degli step, qui esiste, lo segno qua, questo è un LED, cioè un elemento luminoso, pertanto man mano che la sequenza si illumina, che la sequenza prosegue, questo LED si accende, ovviamente se ne accende uno solo di questi 8 e quindi ci dà un'idea di dove ci troviamo all'interno della sequenza. Questo step sequencer è un step, diciamo, non semplice, però sicuramente limitato a 8 step. Ora c'era la possibilità comunque di collegare questi moduli in parallelo, e quindi se uno ha bisogno di avere più di 8 step poteva aggiungere un altro modulo per averne 16 e così via. E chiaramente questo faceva parte di quello che noi conosciamo essere un sintetizzatore modulare, e ovviamente in questo caso un sintetizzatore modulare analogico. Considerate che il concetto di sintetizzatore modulare è abbastanza noto, ripeto, a chi studia musica elettronica, cioè tecnicamente un sintetizzatore non è altro che l'unione di moduli che rappresentano appunto dei circuiti. Abbiamo un modulo che produce il suono, per esempio un oscillatore, un modulo che lo filtra, un modulo appunto di inviluppo, un modulo appunto di step sequencer. Quindi la struttura di questo sintetizzatore è suddivisa in moduli, i moduli vengono opportunamente collegati tra loro per avere complessivamente un suono ricco non solo timbricamente, ma anche di possibilità nella realizzazione di sequenze, di suoni piuttosto complessi, eccetera, eccetera. È chiaro che più il sintetizzatore modulare è complesso, maggiori sono le possibilità che offre al musicista che lo utilizza. Chiaramente un sintetizzatore modulare complesso è fatto da tanti moduli, più moduli ci sono, più il sintetizzatore costa.
Ecco, in questa immagine trovata nel web, che probabilmente è stata realizzata dal buon Enrico Cosimi, carissimo amico, nonché uno dei massimi esperti di sintesi del suono e didattica appunto della sintesi e dei sintetizzatori, possiamo vedere come, per esempio, sono collegate tra loro due tecnologie Moog. Una è un Sub-Fatti, che è un altro sintetizzatore, anche questo diviso in diversi moduli, ma non configurabili dall'utente. Cioè, in che senso? Questo qua è tutto un blocco integrato, quindi ci sono i diversi moduli, ma l'utente non ha possibilità di modificarli, mentre da quest'altra parte potete vedere un classico sintetizzatore Moog modulare configurabile dall'utente, cioè è l'utente che sceglie quali circuiti comprare, come montarli in questa struttura lignea che rappresenta uno chassis, un contenitore di queste tipologie di moduli, che sono tutte caratterizzate da avere la stessa altezza, anche se larghezze differenti, e quindi alla fin fine io ho necessità, per inviare un segnale da un modulo all'altro, di utilizzare dei particolari cavi di collegamento, il cui compito è prendere il segnale appunto da un modulo e trasferirlo all'ingresso di un altro modulo. E in questo modo si viene a creare tutto il flusso del segnale che attraversa il sintetizzatore, che ci permette di creare dei timbri molto ricchi, molto interessanti, che hanno caratterizzato praticamente almeno gli ultimi, se non di più, 50 anni praticamente di storia, di un certo tipo di storia della musica. Considerate che noi possiamo tranquillamente definire gli anni 60 come gli anni soprattutto della chitarra elettrica, ma senza alcun dubbio possiamo dire che gli anni 70 sono stati gli anni dei sintetizzatori. E a proposito di questo, possiamo dire che grazie appunto alle sequenze e quindi ai moduli di step sequencing che si potevano introdurre dentro i sintetizzatori, e considerate che tutte le marche o le più importanti di sintetizzatori modulari dell'epoca offrivano la possibilità di avere dei moduli appunto di step sequencer. E grazie appunto a questo è stato possibile realizzare particolari generi di musica elettronica che facevano uso di loop praticamente generati da questi step sequencer. Ora, noi dobbiamo pensare che il concetto che abbiamo di loop non è quello di una semplice e pura ripetizione di una sequenza musicale all'infinito fino a quando l'utente non interviene stoppandolo, ma queste manopole permettono anche di intervenire in tempo reale cambiando alcune caratteristiche dei parametri che fanno parte di un particolare step. Quindi vuol dire che io, continuando ad esercitare praticamente la sequenza, posso intervenire cambiando alcune caratteristiche, posso cambiarne per esempio l'altezza di una nota, posso cambiarne l'intensità di quella nota, ma posso cambiare anche il timbro di questa nota, perché potrei intervenire con dei filtri, per cui per esempio nella sequenza loopata numero 33, considerando ce ne sono state 32 prima, io potrei intervenire con un filtro e pertanto quando vado a ripetere la sequenza, quindi la numero 34, ascolto un timbro diverso rispetto a quello di prima che aveva eseguito la sequenza. Questo fa sì che le sequenze non sono prettamente statiche e assolutamente identiche tra loro, ma grazie appunto ai moduli di controllo e ai moduli che fanno parte di tutto il mio sistema di sintesi modulare, posso intervenire e posso cambiare alcuni parametri. Ora, tornando al discorso degli anni 70, c'era un musicista molto famoso dell'epoca, si chiama Klaus Schulze,
che sostanzialmente realizza dei brani di musica elettronica utilizzando queste sequenze e spesso portandole dal vivo sul palco, creando un genere musicale elettronico definito appunto sequenced music. Ora ascolteremo vedremo un piccolo video preso da YouTube, dove vedremo Klaus Schulze all'epoca in un famoso live del 1972 in Germania, a Colonia. Ecco, questo signore che state vedendo è Klaus Schulze e era solito allestire un palco con tutta una serie di sintetizzatori montati intorno a lui, nei quali programmava delle sequenze lì dove i sintetizzatori avevano dei steps, appunto step sequencer. In più utilizzava diverse macchine a nastro per poter eseguire anche altre successioni musicali preregistrate. Voi considerate che tutto questo oggi è abbastanza semplice da realizzare perché abbiamo i sequencer virtuali, digitali, quindi tutto quello che lui sta facendo qui con tutte queste attrezzature oggi lo possiamo fare aprendo un progetto di una DAW, per esempio Cubase, realizzando tutte le tracce MIDI e audio all'occorrenza e mandando il play. Ma all'epoca, stiamo parlando in questo caso del 77, non del 72, del 77, in questo caso era molto più complicato perché ancora la tecnologia digitale non esisteva, qui siamo tutto in piena era analogica e pertanto non era semplice sincronizzare due macchine a nastro o per esempio prendere tutti i sintetizzatori con gli step sequencer e metterli tutti quanti in sync tra loro. Ascoltiamo un pezzettino di questa esibizione live. Come vedete, quelle lucine che si vedono muovere sono i LED del modulo dello step sequencer. Allora, la sequenza ha cambiato altezza grazie appunto a una funzione di controllo di trigger effettuata con queste tastiere musicali. Adesso poi parleremo di questo. Vedete? Le sequenze cambiano lunghezza, cambiano struttura, grazie appunto alla capacità del musicista di intervenire su diversi parametri.
Ok, praticamente era per farvi vedere, sentire un esempio. Allora, questi erano gli anni 70, questo è uno degli artisti più importanti di quegli anni, ma considerate anche che i sintetizzatori hanno avuto una diffusione non solo grazie alla musica elettronica, ma anche grazie alla musica prog. Per esempio le formazioni progressive hanno utilizzato moltissimo in quegli anni i sintetizzatori all'interno delle loro musiche, cioè noi praticamente grazie agli Emerson, Lake e Palmer abbiamo ascoltato per la prima volta dei suoni di sintetizzatori, grazie soprattutto al fatto che Kate Emerson aveva un'amicizia proprio con Bob Moog, il quale gli fornisce praticamente un sintetizzatore modulare molto importante che renderà la musica degli Emerson, Lake e Palmer e anche lo stesso Kate Emerson molto famoso al pubblico. Se voi ascoltate Lucky Man, praticamente degli Emerson, Lake e Palmer, verso la fine del brano sentite questo suono tra virgolette strano per l'epoca, perché gli spettatori non erano molto abituati a sentire questi suoni elettronici dei sintetizzatori, quindi utilizza questo Moog per realizzare una sorta di improvvisazione e quello segna una svolta storica, perché dopodiché saranno moltissime le formazioni a utilizzare sempre di più i sintetizzatori. Tenete conto che se prendete anche i Pink Floyd, The Dark Side of the Moon, nel brano praticamente On the Run, c'è un'intera sequenza realizzata portandola a una velocità di esecuzione enorme e anche il rock psichedelico praticamente fa ampio uso di queste nuove tecnologie, perché all'epoca erano abbastanza nuove per il grande pubblico. Quindi non sto qui a fare una storia praticamente dei sintetizzatori, trovate moltissime pubblicazioni in rete, moltissimi video, se vi comprate i libri dello stesso Enrico Cosimo, guardate i suoi video su YouTube, troverete ampia soddisfazione nel capire bene un sintetizzatore come è fatto, come si è evoluto nel tempo e quali influenze ha avute. Ora a noi quello che ci interessa chiaramente è realizzare appunto un modulo di step sequencing all'interno del nostro contact per poter realizzare delle sequenze grazie ai campioni che noi abbiamo a disposizione. Dunque, noi l'altra volta avevamo realizzato uno script appunto che utilizzava un'etichetta nel quale potevamo, suonando, premendo la nota, visualizzare all'interno il numero, il tipo di nota suonata e con la sua altezza, per esempio, ecco qui un C4. Ora, noi ci accingiamo a realizzare uno script diverso e questo script diverso possiamo deciderlo se sovrascriverlo a quello già fatto oppure sfruttare una delle 5 performance view disponibili lasciando inalterate praticamente quelle già in essere, quindi senza cancellare questo script io posso selezionare per esempio qui lo script empty, che vuol dire che è una performance view non appunto utilizzata, cliccare su edit e cominciare, utilizzando sempre il nostro Nils Liber editor, a realizzare questo script. Chiamiamolo, questo titolo lo chiamiamo Step Sequencer. Eccolo qui, così diamo un nome praticamente alla nostra performance view e possiamo chiaramente iniziare a procedere. Allora, prima di procedere, volevo semplicemente
parlarvi di una cosa importante relativamente allo step sequencer. Dunque, noi abbiamo detto che grazie alla realizzazione di questo modulo creiamo delle sequenze musicali. Quindi questo comporta il fatto che noi andiamo a realizzare proprio delle note. Ad esempio, permettetemi che io scriva, lo faccio disegnandolo a mano, tanto abbiamo capito. Ad esempio, io potrei avere un pentagramma, per esempio, adesso lo disegniamo molto velocemente. Eccolo qui. Questo è un rigo musicale particolare fatto da 5 linee chiamato pentagramma. Io posso praticamente realizzare, prima di tutto devo definire la chiave di lettura di queste note sul pentagramma, questa è una chiave di violino, poi tecnicamente dovrei stabilire anche una metrica, per esempio andiamo a scrivere 4 quarti in modo da realizzare delle strutture chiamate battute, la cui dimensione complessivamente è data dal valore della metrica. Quindi se io adesso qui le divido queste battute, ne creo 2, all'interno la durata oppure lo spazio occupato da ognuno di queste battute è pari alla metrica. Quindi se abbiamo 4 quarti, cioè qui dentro io posso creare una sequenza di 4 note di semiminima, ovvero di un quarto. Quindi per esempio io potrei scrivere una cosa del genere, potrei avere, adesso per semplicità le faccio tutte identiche, questo è un Do, potrei fare una sequenza fatta così, per esempio Do, poi possiamo suonare un Re, un Mi, perdonate la mia pessima possibilità di disegnare a mano libera sul computer, Do, Re, Mi, Fa, poi per esempio possiamo fare Sol, ok, e poi possiamo fare un Mi, un Fa e un Re. Ecco, una cosa del genere. Allora, questa qui praticamente è la nostra sequenza, dove ognuna di queste note costituisce un valore musicale che è assegnato a uno step del nostro modulo di sequencing. Pertanto, questo qui è lo step numero 1, questo è lo step numero 2. Io ho creato una sequenza di 8 note complessivamente, quindi compatibile per esempio con quel modulo 960 della Moog, visto che ci permetteva di realizzare una sequenza di 8 note. Quindi questo è il nostro step 3, il nostro step 4, il nostro step 5. Andiamo avanti, lo step 6, lo step 7 e lo step 8. Dopodiché, quindi, questa è la nostra sequenza. Ora, come avviamo la nostra sequenza? Questa nostra sequenza può essere avviata utilizzando, per esempio, una tastiera musicale, una tastiera MIDI, per dire, no? Quindi noi, per esempio, potremmo avere una tastiera MIDI, adesso la disegno molto velocemente, abbiate pazienza, tipicamente una tastiera MIDI è organizzata, facciamo conto così. Qui dentro abbiamo praticamente delle note, adesso non le disegno tutte, ne disegno solo alcune. Abbiate pazienza, eh? Ecco qui. Facciamo un'ottava, eh? Allora, Do, Re, Mi, Fa, Sol, La, Si e Do. Ok? Chiaramente dobbiamo mettere anche i tasti neri, quindi questi qui
li faremo così. Questo do mi, ecco qui il fa diesis, il sol diesis, il la diesis, il si e il do, e qui ci sarebbe il do diesis, va bene? Ok, perdonate. Dunque, che cosa succede? Succede che io posso associare, per esempio, la cosiddetta nota di root. Che cos'è la root nota? Scritta così, root note. È quella che suonando mi attiva la sequenza esattamente così come l'ho scritta. Allora, questo qui è un C4. Va bene? Ovvero è un Do appartenente all'ottava numero 4. Se noi utilizzassimo il sistema scientifico di rappresentazione dell'altezza, questo sarebbe un C5. Ma nella rappresentazione che normalmente abbiamo nei sequencer, questo è un C4. Quindi vuol dire che facciamo conto che questo qui è il nostro C3. Questo è il nostro C4. Quindi se io vado a suonare questa nota qui, premendo questa nota si triggera la sequenza e la sequenza inizia a suonare ripetendo appunto il C4, il Re, il Mi, il Fa, il Sol, il Mi, il Fa e il Re, e se io mantengo questa nota premuta oltre la durata complessiva rappresentata da questa sequenza, la sequenza ricomincia da capo. Pertanto io tenendo premuta questa nota sento Do, Re, Mi, Fa, Sol, Mi, Fa, Re, Do, Re, Mi, Fa, Sol, Mi, Fa, Re e così via. Perdonate anche la mia pessima intonazione. Quindi questa sequenza va in loop fin tanto che io tengo premuto questa nota. Ma che succede se questa è la mia root note? Adesso la seleziono così. Pertanto la mia root note è il mio C4. Ma che succede se io vado, per esempio, a premere la 3? Questo. Ora la 3 triggera ancora la sequenza, ma tra il C4 e la 3 c'è una terza minore di differenza, ovvero ci sono 3 semitoni. In questo caso ci sono un meno 3 semitoni. Quindi vuol dire che il fatto di premere un tasto diverso dalla nota di root comporta che la sequenza che viene triggerata viene trasportata. In questo caso viene trasportata una terza minore sotto. Quindi invece di questo Do io andrò a suonare, andrò ad ascoltare un La, invece la distanza è una terza minore, invece di questo Re vado a sentire un Si, invece di questo Mi andrò a sentire che cosa? Un Do, ma diesis, attenzione perché sono sempre 3 semitoni, cioè tra questa nota e quella che io ascolto, tra questa nota e tra le note della sequenza originale e quelle che io ascolto, c'è una differenza di 3 semitoni, esattamente dell'intervallo che c'è tra il C4 e la 3. Ovviamente 3 semitoni in basso, d'accordo? E così via. Quindi il fatto di premere un'altra nota di altezza diversa da quella della root mi provoca una trasposizione della sequenza in alto o in basso a seconda se la nota si trova di altezza più bassa o più alta della root note. Vi ricordate quando avevamo visto il video di Klaus Schulze, a un certo punto la sequenza cambia di altezza perché lui va a suonare un'altra nota sul controller a tastiera. D'accordo? Quindi ricapitoliamo, noi dobbiamo realizzare una sequenza musicale. Questa sequenza musicale viene associata al modulo step sequencer, ovvero ogni step del sequencer viene parametrato con l'altezza della nota che vogliamo, poi vedremo anche con l'intensità della nota stessa.
Dopodiché, collegando questo step sequencer a un controllo di una tastiera musicale, possiamo triggerare la sequenza premendo una nota. Ricordiamoci che la nota on-off, che in questo caso potrebbe essere una nota MIDI, quindi MIDI on, MIDI off, è quello che mi dà il trigger, ovvero lo start della sequenza. Quindi, fin tanto che la nota è premuta, la sequenza viene mandata in esecuzione. E ripeto, se la nota viene premuta in un tempo maggiore della sequenza stessa, la sequenza viene ripetuta. D'accordo? Cambiando l'altezza sulla tastiera MIDI, la sequenza viene trasportata in alto e in basso. Un'altra cosa molto importante è il fatto di capire che cosa succede se io mi trovo durante il playback su un particolare punto della sequenza e a un certo punto cambio l'altezza della nota. Cioè, che cosa vuol dire questo? Facciamo conto che io mi trovo su questo step, sullo step praticamente numero 6. E a questo punto io decido di cambiare altezza, quindi cambiando altezza io invece di tenere premuto una nota C4 vado a premere un D4 oppure un B3. Allora, noi possiamo avere due situazioni nell'esecuzione di uno step sequencer, ovvero la sequenza prosegue però facendo una trasposizione dallo step successivo, quindi questo vuol dire che fino qua è il punto in cui ho premuto il C4, poi su questa nota successiva, praticamente, cioè io cambiando altezza della nota, mi ritrovo su questo step, sullo step numero 7, il quale risulta effettivamente trasportato. Quindi è come se io vado a suonare un La3, praticamente invece di avere un Fa, cioè dopo aver fatto Sol, Mi ritrovo un Re, perché chiaramente questo step è lo step nuovo nel momento in cui io premo questa nota, aggiorna da questo punto in poi. Questa è una prima ipotesi. Un'altra ipotesi è che premendo un nuovo tasto praticamente la sequenza ricomincia da capo, cioè sostanzialmente nel momento in cui io suono una nota, la sequenza, a prescindere da dove si trova, ricomincia dal primo step. Queste sono le modalità con cui io posso eseguire, che sono molto importanti da comprendere, perché poi quando noi andiamo a modellizzare questa sequenza in uno script, dobbiamo appunto essere consapevoli se vogliamo che la sequenza prosegue oppure se vogliamo che la sequenza riparte da capo ogni volta che cambiamo nota. Dunque, questo è quello che noi vogliamo realizzare, cioè vogliamo creare delle sequenze musicali che si possono controllare attraverso uno script e chiaramente attraverso dei parametri di controllo nella nostra performance view, in modo tale che quando andiamo a premere praticamente un tasto di quelli che ha la mappatura, sostanzialmente invece di ascoltare una nota singola andiamo ad ascoltare una sequenza. Questo è il tutto e nella prossima lezione cominceremo a effettuare questa programmazione. Pertanto vi ringrazio di aver guardato fin qui la lezione e prepariamoci col prossimo step, con la prossima lezione, a cominciare a costruire questo step sequencer.